Cari amici e testimoni di Giove Pubblico in generale, un saluto a tutti voi. Prima di tutto voglio sua comprensione per qualsiasi errore grammaticale e di pronuncia che io potrò commettere da qui in avanti all'esporre questo assunto che io vado a trattare oggi con tutti voi. Cari amici e testimoni di Giove Pubblico in generale, qui voi potete vedere il CD-ROM della società Torre di Guardia con il libro titolato Il regno millenario di Dio si è avvicinato, o il millenario regno di Dio si è avvicinato. Voi potete vedere il capitolo 17 con il titolo Lo schiavo che visse fino a vedere il segno. Del paragrafo 48 si legge come segue: nell'adempimento della illustrazione profetica il Signore Gesù Cristo, ottenne in effetti un regno celeste quando nel 1914 finirono i fissati tempi delle nazioni. La sua invisibile parusia o presenza cominciò dunque quell'anno con la sua incoronazione quale re dominante sul trono celeste. Quando nel 1919, ripeto questo nuovamente, quando nel 1919 tornò, dice qui tornò nel 1919, cioè che tornò per seconda volta dal personale della sua casa per fare un'ispezione di tutti i suoi domestici. Egli fece questo con qualità regali che non possedeva nel primo secolo quando era qua giù sulla terra. Ciò pose la classe dello schiavo fedele e discreto al servizio di un personaggio che aveva rango, autorità e potere maggiori di colui che aveva servito finora. Questo rese ora il servizio a lui molto più importante. Ora era un onore più grande essere al suo servizio e ricevere da lui una promozione e avere in tal modo incarico di più grandi responsabilità era davvero una ricompensa. Qui abbiamo visto che la società dice chiaramente che la seconda parusia di Gesù Cristo si aveva iniziato nel 1914, quando egli fu incoronato quale re dominante sul trono celeste. E questo fu lo che si chiama la sua invisibile parusia o presenza, che cominciò o aveva iniziato quell'anno del 1914, nel 1914 e 3 anni e mezzo dopo Gesù tornò per fare sua ispezione lo schiavo, per scegliere a questo schiavo fedele e discreto e dare a tutti loro la responsabilità di annunciare la buona notizia alle nazioni e incaricare a tutti loro i suoi averi sulla terra. Qui la società dice che Gesù aveva tornato alla terra nel 1919, in vista che secondo il testo di Matteo 24, 45 al 47, che parla della selezione dello schiavo, cioè di chi è quello schiavo fedele e discreto che Gesù troverà facendo quello che egli le aveva incaricato. Questo testo biblico di Matteo 24, versetto 45 al 47, si compirà dopo della futura grande tribolazione e non prima. Questo vuol dire che la società aveva riconosciuto qui che Gesù Cristo aveva tornato con sua seconda venuta nel 1919 per sottoporre ispezione al suo schiavo, e che questa seconda venuta aveva finito totalmente
quando Gesù arrivò sulle nuvole del cielo con tutto potere e gloria, e dopo scegliere il suo schiavo fedele e discreto, perché questo è l'ordine. Prima arriva Gesù e dopo fa sua ispezione allo schiavo. E Gesù arriva con il segno del figlio dell'uomo, arrivando nelle nuvole del cielo con tutto potere e gloria, e dopo scegliere il suo schiavo. Questo vuol dire che se Gesù Cristo veramente aveva fatto sua selezione del suo schiavo nel 1919, questo vuol dire che Gesù aveva tornato sulle nuvole del cielo con tutto potere e gloria in quel stesso anno dal 1919, e che questa profezia del segno del figlio dell'uomo arrivando sulle nuvole del cielo con tutto potere e gloria si aveva compiuto nel 1919, quando Gesù tornò per sottoporre a ispezione suo schiavo, come si legge qui. E questa profezia della sua seconda venuta si aveva compiuto finalmente nel 1919, quando Gesù tornò. Invece, al passare gli anni, perché questo fu un libro scritto nel 1974-75, quando hanno passato gli anni, la società Torre di Guardia nel 1995 in avanti, cioè 20 anni dopo di questa pubblicazione di questo libro, la società ha dovuto riconoscere che il ritorno di Gesù Cristo per sua seconda volta è ancora per il futuro, quando Egli verrà sulle nuvole del cielo con tutto potere e gloria, con tutta sua potenza, per fare la sua selezione dello schiavo fedele e discreto. Perché così? Perché la prima cosa che si vedrà è il segno del figlio dell'uomo venire sulle nuvole del cielo, e questo è per il futuro, dopo la futura grande tribolazione, perché così si legge in Matteo 24, 29 al 30, e non prima della futura grande tribolazione, cioè che Gesù Cristo verrà per seconda volta dopo la futura grande tribolazione, e quando Egli arrivi con questo segno nel cielo, arrivando con tutta la sua potenza e gloria, in quel momento farà la selezione del suo schiavo fedele e discreto. E se questo è così, e questo è per il futuro, questo vuol dire che questo articolo fu una menzogna, e che Gesù Cristo mai aveva tornato nel 1919, per selezionare il suo schiavo fedele e discreto in quel anno, perché questo è un successo che sarà fatto nel futuro, dopo la futura grande tribolazione, quando si verrà il segno del figlio dell'uomo venire con tutta potenza e gloria per giudicare tale nazione e scegliere quello schiavo fedele e discreto. Perché se questo articolo fosse vero e la società ancora sostiene che Gesù veramente arrivò nel 1918, come dice altra rivista, e non nel 1919, come si legge qua in questo libro, perché nella Torre di Guardia del 1 di aprile del 2007, pagina 22, paragrafo 5, la società dichiara che Gesù arrivò nel 1918 e non nel 1919 per sottoporre espressione dello schiavo. Qui si trova una contraddizione nell'anno. Qual è l'anno corretto? Nel 1918 o nel 1919, quando Gesù arrivò per sottoporre a espressione del suo schiavo? Qui c'è una contraddizione. Questo libro dice 1919, invece la Torre di Guardia del 1 di aprile del 2007, pagina 22, paragrafo 5, dichiara che fu nel 1918 quando Gesù arrivò o tornò per sottoporre a ispezione a suo schiavo o a suoi domestici, per trovare chi sono il suo schiavo. Qui c'è una contraddizione, ma questo è un dettaglio molto importante anche. Come prova, voi potete vedere questa Torre di Guardia del 1 di aprile 2007, pagina 22, paragrafo 5, che recita come segue. Quando nel 1918 arrivò, parlando di Gesù Cristo, per sottoporre a ispezione lo schiavo,
Cristo trovò un rimanente di fedeli discepoli unti con lo Spirito, eccetera, eccetera. Qui si dice che Gesù arrivò nel 1918 per sottoporre a espressione lo schiavo. Questo si legge qui in questa torre di guardia dal 2007, che voi potete vedere in suo monitor. Invece il libro che abbiamo visto più antico, dal 1974, titolato Il regno dei 1000 anni di Dio si è avvicinato, dice altra cosa, che Gesù arrivò nel 1919 per sottoporre a ispezione lo schiavo. Qui possiamo trovare una contraddizione. La società deve decidere o decidersi se fu nel 1918 o nel 1919 quando Gesù arrivò, ma non può essere tutte e due date come la data dell'arrivo. La società deve definire che anno fu della seconda venuta di Gesù, quando egli arrivò per fare sua selezione dello schiavo. O fu nel 1918 o fu nel 1919. Se questo è vero, che Gesù veramente arrivò nel 1919 o tornò con sua seconda venuta in quell'anno, questo vuol dire che la società crede in 3 venute di Gesù Cristo, uno 2000 anni fa, altra nel 1919 come si legge qua, e altra per il futuro, dopo la futura grande tribolazione, quando si verrà il segno del figlio dell'uomo venire sulle nuvole del cielo con tutto potere e gloria per giudicare alle nazioni. E questo non è biblico. La Bibbia insegna soltanto 2 venute di Gesù Cristo, una prima venuta e una prossima venuta di Gesù per seconda volta per giudicare alle nazioni. E qui c'è algo molto preoccupante: la società insegna e ancora si attacca a un insegnamento falso, dicendo che Gesù arrivò nel 1918 o 1919 per sottoporre ispezione lo schiavo e che ritornò e che tornò. Non dice che aveva cominciato nel 1919 la sua invisibile parusia, qui lo dichiara che fu nel 1914 e nel 1919 tornò per sottoporre ispezione al suo schiavo, cioè che tornò sulle nuvole del cielo con tutto potere e gloria per giudicare alle nazioni e essere il suo schiavo. E questo è ridicolo, vista che Gesù mai è tornato nel 1918 e neanche nel 1919 per sottoporre a espressione a nessun schiavo. E questa è una menzogna, perché se questo fosse vero, che Gesù arrivò nel 1918 o nel 1919, questo vuol dire che la società insegna in 3 venute di Gesù Cristo, e questo è antibiblico, è una menzogna. Come ho detto, la società Torre di Guardia nel 1995, cioè 20 anni dopo della pubblicazione di questo libro, Il regno dei 1000 anni di Dio si è avvicinato, la società pubblica questo articolo che si può leggere qui: che futuro attende le pecore e i capri. Questo è di data 15 di ottobre 1995, pagina 26, paragrafo 13, che recita come segue. 13. Una volta compreso quando è che viene emesso il giudizio descritto in questa parabola, cioè la parabola delle pecore e dei capri, si sta parlando di questa parabola, diventa più chiara l'identità dei capri. La parabola si adempie quando il segno, guardate questo, ascoltate bene questo, questa parabola si adempie quando il segno del figlio dell'uomo apparirà nel cielo con tutta potenza e gloria, perché è così come si legge in Matteo 24:30, che se verrà il segno del figlio dell'uomo venire sulle nuvole del cielo con tutto potere o tutta potenza e gloria per giudicare l'umanità. E allora tutte le tribù della terra si percuoteranno con lamenti e vedranno il figlio dell'uomo venire con potenza e gran gloria. Matteo 24, 29 e 30.
è possibile che i superstiti della tribolazione sulla Babilonia la Grande, che hanno trattato i fratelli del re con disprezzo, si rivolgano allora disperatamente al giudice chiamandolo Signore nella speranza di aver salva la vita. Matteo 7, 22 e 23. Con questa torre di guardia la società dice che questo segno del figlio dell'uomo, per il quale tutti siamo in attesa, che tutti siamo vigilanti di accordo a Matteo 24, 42, che dice: siate vigilanti dunque, perché non sapete in che giorno verrà il vostro Signore, cioè per seconda volta. E dopo di Matteo 24, 42, che esorta noi a essere vigilanti, viene il testo di Matteo 24, versetto 45 al 47, che dice: chi è quel schiavo fedele e discreto che il suo Signore lo troverà facendo quello che egli aveva incaricato a fare, cioè che la selezione dello schiavo sarà compiuto o adempiuto nel futuro, dopo la futura grande tribolazione, come si legge in Matteo 24, 29, che dice che immediatamente dopo la futura tribolazione il sole sarà oscurato, le stelle caderanno del cielo, la luna non darà sua luce e le potenze del cielo saranno scrollate. E dopo di questa straordinario successo che accadrà dopo la futura grande tribolazione, se verrà il segno del figlio dell'uomo vedere sulle nuvole del cielo con tutto potere o tutta la potenza e gloria, per fare la separazione delle pecore e dei capri. E questo sarà il momento che accadrà questa selezione delle pecore e dei capri, soltanto quando Gesù venga con tutto suo potere e gloria e se guarda il segno del figlio dell'uomo venire sulle nuvole del cielo con tutta potenza e gloria. Qui la società riconosce che ancora Gesù non è venuto e che questo segno del figlio dell'uomo che apparirà nel cielo sarà nel futuro, dopo la futura grande tribolazione. Cioè che questo mai ha potuto accadere nel 1918 e neanche nel 1919, in vista che Gesù non ha potuto mai venire, arrivare o ritornare in quegli anni, perché questo sarà nel futuro, quando Gesù arrivi o se verrà il segno del figlio dell'uomo apparire nel cielo, e così Gesù viene a giudicare le nazioni e fare la separazione delle pecore e dei capri dopo la futura grande tribolazione. Se questo è così, la seconda venuta di Gesù non è ancora accaduto, e nemmeno nel 1918 o 1919, come la società Torre di Guardia ingagnevolmente ci insegna a tutti noi. Questa è una menzogna, perché se fosse certo che Gesù arrivò nel 1918, questo vuol dire che questo articolo si riferisce a una terza venuta di Gesù nel futuro, dopo la futura grande tribolazione, e questo non è possibile, in vista che la Bibbia insegna soltanto di una seconda venuta di Gesù nel futuro, e mai una venuta di Gesù, un arrivo di Gesù o un ritorno di Gesù nel 1918. E questa è una grande menzogna da parte di questa organizzazione bugiarda, ingannatoria. Aspetto, cari amici testimoni di Giova e pubblico in generale, che questo video sia stato molto interessante per tutti voi e che vi fa riflettere molto se veramente questa organizzazione nordamericana è l'unico condotto che usa oggi Dio sulla terra per dare il suo cibo spirituale ai domestici, cibo spirituale che tiene data di scadenza, che dopo pochi anni si cambiano tutti per
con altra luce più brillante, presumibilmente data per Gesù Cristo, e che lascia Gesù Cristo come un fornitore di cibo spirituale bugiardo, menzognero, che aveva o tiene data di scadenza, che al poco tempo è cambiata con altra luce più brillante, che spegne la luce più antica, e che veramente non ha dato nessuna luce più brillante alla luce previa o prima, ma invece l'ha spento totalmente. Aspetto che questi video che io ho messo qui in YouTube, tutti i miei video, serva per fare riflettere a tutti voi e guardare e aprire gli occhi per darsi conto, per rendersi conto che questa organizzazione è un'organizzazione bugiarda e menzognera, e che mai fu scelta per Gesù Cristo nel 1918-1919, in vista che Gesù mai aveva tornato o arrivato in quegli anni per sottoporre ispezione allo schiavo. Grazie, buonasera e a presto.